Negli episodi precedenti, io e Musk abbiamo avuto come incarico da Ghostbuster Entrare in una casa stregata Dopo orribili eventi, siamo riusciti a sfuggire Sfortunatamente non era la vera uscita Ma un portale che conduceva ad un altro universo In quello di Team Fortress 2 Un assurdo ritorno che non mi sarai mai aspettato Non ci è voluto molto per capire quello che dovevamo fare Cercare di trovare un modo per tornare a casa Dopo aver studiato un piano E aver cercato di fermare Musk perché voleva farsi Mrs. Pauling Ci siamo vestiti come mercenari E abbiamo deciso per prima cosa Di esplorare i server della community Tutto fila troppo liscio E come se avessi una strana sensazione Che quella casa che siamo scappati Abbia ancora qualche rancore nei nostri confronti Cassa della bonanza raccapricciante Wow, guarda quanto fa paura Questo contenuto qui è raccapricciante Ed è una bonazza Anzi no, una bonanza Io ho letto bonazza Questa qui è molto buona Questa cosa sta diventando una droga per me Eccolo, lo vedo Saxton Dove? È tra la videocamera Ah ok Guardalo È qui Saxton Hill In tutta la sua pelosità Più Più 210% di aumento dei danni inflitti Più alla velocità di conquista per chi lo equipaggia Meno 40 metri di riduzione della spinta ricevuta dal danno Fammi leggere, fammi leggere Ma di che cosa? Delle sue armi Finchiavo I pugni di Dio eh Dai che ce la fai Dai che ce la fai Oddio Ce l'ha fatta Visto? Ha risparmiato però il dispenser Lo vede? O non lo vedo? Mi sa, non lo so se lo vedo o no Sembra spaisato un po' Esatto È là Vai Tipo fuochino Cioè ce l'ha lì però non se ne accorgi Poverino un po' mi dispiace per lui perché non può cercare Lo sto cercando ovunque Perché lo sta pure discendendo in cielo Sì lo sto Non lo sto nascondendo coglione E te guarda lì Sì sì Secondo me tutti quanti gli stanno dicendo Dai gatto Ecco lo sei arrivato Dai è lì ci sei quasi ci sei acqua Cuoco fuoco fuochino Cuoco ho trovato E qui c'è Minchia che sveglia Porca troia È lì è lì bravo bravo l'hai trovato l'hai trovato Oh Ok perfetto Sì sì Dove sei? Allora spray Mask Mask Dove sei mask? Ok sei l'ingegnere Sei l'ingegnere mosca Allora potrei fare lo stronzo Mi nascondo anch'io però Non so quanto Ma lo sai che non è una bruttina Nascondiamoci insieme Ok dove sei? Ma come? Ma di già Dimmi dove starai Saxton Hill Non so tu dove stai Oh balliamo? Noo No aspetta volevo ballare con te Stronzo di un soldato Lo ho pe... Ok è quello là Ah è qui Corri Sai che lì dentro c'è la torretta Ma non vuole Oh cazzo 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 Ah no è qui Aiuto la mia Aiuto Questo è tentato vicino Oh no L'acqua mi ha bloccato merda Ma guarda quanto è fiero a questo cecchino qua Oh ma questo sta sempre nascosto nello stesso punto eh Guarda che bastardo Dovremmo fare come lui Dovremmo fare come lui Ok Perché quando salta sembra che fa Superman è stranissimo E ora puttate le porte Io non sono un esperto Ma credo che lo stava insultando Ma l'hanno censurato Ok Eccoli le vo- Ah mancate E' lì bro E' sempre lì E' sempre lì cazzo Ma noo Ma dove vai? Ha arrollato l'invisibilità Ah ok è invisibile Lì si sono fatti il fortino Sta dicendo come entro lì dentro In chat Come entro? Infatti è vero Questo è un bel dilemma Non sa come Come entrare E' bello che lui sta bancando Si Ma dove sta andando adesso? Si ma con due palle così E' Stroheim di Giorgio Ci sta pensando Non esce più a pe- Non sa che fa C'ha una faccia E' tipo E ma come cazzo entro lì? Eh ma il problema Aspetta un secondo Forse ha trovato Eh c'è un'altra passaggio lì Però Eh però La torretta lo colpirà sempre Comunque Mamma che vada Cazzo ce l'ha fatta Cavolo Una cutezza pespicazosa Ci arriva perfetto Ok occhio che c'è la trappola Occhio che c'è la trappola C'è la trappola C'è la trappola C'è la trappola No Cazzo Però ce l'ha fatta Già è sopravvissuto però Finca però 56 di vite basta No Non ce l'ha fatta comunque Complimenti L'ho fregato Aspetta dove sei non ti vedo Per Scusate ma che è s'ucciso Andiamo Prima che Prima che qualcosa Di brutto mi vuole uccidere Non so Dove sei? Ok ci sei perfetto Andiamo masca Ci nascondi Ci nascondiamo qui dietro Dovevi fare tipo Qua ci mettiamo Dove sei? Ecco Qui Dobbiamo stare Sott'acqua Togli No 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 togli la padella Perché senti il rumore Senta il rumore Devi stare ecco così bravo Stiamo facendo i saltellini Stiamo qui Se non facciamo niente Ma sopra apririamo Intanto lo stanno già ammazzando malissimo Cos' Abbiamo vinto Abbiamo vinto senza fare un cazzo Evviva Mamma mia Quanti ricordi qua Dono non è cambiato niente qua Dove? Cosa stavo vedendo? Cosa stavo vedendo? Sei tu? E' ovvio che sono io Come vede? Voglio vedere che sono anch'io Aspetta Aspettami Mask Fermati Ferma l'auto No Cavolo Ferma Cazzo no ho sbagliato Vieni qua cazzo Ferma l'auto Alex Non so come Ah si Come hai fatto? Come l'hai fermata? Sono sceso Ah ok Sono cambiate un po' di cose Un po' di immagini Sono diverse credo eh Questa qui E' leggendaria Alex io sono un po' più avanti Eh ho visto sei Sei il cararmato Andiamo a conquistare la Polonia Ah no Gas Ah la squadra rossa Sei passato A quanto vale Vai Veluce Vado Fatto Ecco la gara Oh che fai Bastardo Ho trenta di vita io Vabbè Ciao Vabbè l'ho visto Yeah Fica ti sto per colpire Ma che ci sono quasi Che è più veloce di me ho qua Non so perché è vero Sono più veloce di me ho qua In effetti ti sto sorpassando È probabile Ciao Alex Ma Hai broietto bastard Quello non vale Certamente Bastardo Aaaaah cazzo No No Vieni qua Bastardo Così impari Ho visto un nuovo bruttissimo Mi hai ingannato Ma perché non parte l'auto? No Cazzarola Facciamo un controllo di pelustrazione Dove sei finito? Ti lancio No, sono caduto Che figura di merda Voglio la motorina Ultraistinto E' figa da bo No papìa Sei un mostro Uh, questa era brutta E se la peccavi eri finito Ma dai! No, di cazzo! Come ci sei privato? Non lo so No! Ma... Ma come sei... Masch, scusa Ma perché vai in un luogo dove c'è un cartello con lo scheletro? Scusa, ovvio che muori Oh Fregato Bastardo Cambiateci la classe pure Infame No Bastardo Hai dato il tuo prosciutto ad alta... Ad alta frequenza Dove sono finito adesso? Ma porca vacca Finché sei... Sei tu uccito qua Ma è la rita Fino a domani Ti giuro Dove sei? C'è su quell'autobus Si Si Sono qua Non so Ti giuro Ed io ero troppo figo Perché non provi ad affacciarti? Eh, io mi sono affacciato in realtà AIA NOOOOO Ma... Eh vabbè smetti di cambiare a... Svade retro Eccati qua No Allora Ti abbassi E salti Fai i saltelli Vabbaculo Tipo Abbassati E salta C'è Ti devi abbassato e salta Guarda Oddio Che roba Se io... Vedi che sono qua sopra? Nel tubo Guarda Mi vedi? Girati Aspetta Guarda Guarda Mi vedi? Sono qua Quanta vita avevi? Se io mi butto da lontan... Da proprio più in alto Il salto è più grosso Nooo Ma che figata è? E non mi faccio male eh? Cioè non subisco danni Ma è geniale La nostra missione a Alex è quella di arrivare fino in cima Fino in cima? Beh Che... Che difficoltà c'è? E la torre è molto alta Scusa ma questa torre gli hanno dato del Viagra? Oh sbaglio si è allungata troppo Scaliamo la torre Allora io ho un'idea su come scalare la torre Un po' folle Ma ci voglio provare Ora Aspetta Oddio Oh merda cosa è successo? Un pyro Non lo so mi sta facendo Do volare ovunque Ok Uber carica Via Porca troia Ha fatto volare come non so cosa Allora invece ci sono Ci sono ci sono ci sono Sta arrivando Ok bene Alto porca troia Madonna santissima Devo ancora fare un bel po' di... di giri Ti vedo Ok Dimmi da dove arrivo Io sparo Ok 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 ce l'ho fatta Sì Sì Velo male non morirmi Ce l'ho fatta Sì Vai Finalmente Alex sei arrivato Tu stavi qua a bere tranquillo Vabbè Vuoi fermare il carrello? Fare lo stronzo? Si dai Valla Ma cosa? Ce l'hai fatta? L'hai bloccato? E sei anche morto da solo Complimenti È stata una missione suicida Si vede Perfetto Mask Questo è una nuova avventura che dovremmo fare Sperando in nuove missioni In nuove cose Oh c'è un pepistrello che va a fuoco Ma sta soffrendo Quello che ti stai seguendo Ti stai seguendo la padella credo Dobbiamo fare nuove missioni Io e te insieme Nessuno potrà fermarci Allora Andiamo Buttiamoci Yahoo Nuove avventure Nuovi compagni Nuovissime sfide Tutto quanto in questo incredibile e assurdo ritorno Non cresce Tutto qui Non prendere Defrown